Per amore è disposta a tutto E davvero le lucide anche le scarpe E il tuo capo Signor Hoffman Ma a tutto c'è un lima L'ha trovata? Quello ti tratta come un acceneretto Non voglio più starmi in seduta ad assistere allo spettacolo La vita non è una recita ma un incontro di pugilato In cui si vince solo per KO Una ragazza speciale Stasera in prima serata Sulla 5